Ciao raga Com'è? Tutto bene? Siccome molti di voi ci hanno chiesto di fare appunto un gameplay Oggi siamo qui a sfidarci a Dragon Ball Yeee! Troppo figo come gioco Però non è Il nuovo Dragon Ball è quello vecchio E quindi vi dovrete un po' accontentare Vabbè ma è bellissimo comunque Anche i giochi vecchi sono belli eh Cioè, scusate, no? Sì, io vediamo, ho una collection di console Intanto ti diverti pure Sì sì mi diverto, è vero Fatto sta che come ogni nostro gameplay Diciamo che abbiamo Deciso di mettere dentro una punizione Alla fine di esso O meglio ho deciso da solo Questa volta ha deciso Bubi e io ancora non so niente Sono molto molto preoccupata Cos'hai scelto? Praticamente chi perderà Dovrà pulire il Cesso Dai Bubi Eh sì Che palle no? Ma che cazzo di punizione è? Bisognerà pulire il cesso Dai Eh sì Katia Io sto anche male, non posso Qualcuno deve pur farlo Ma sono tutta febbrata Fembrata, sono tutta febbrata Sono tutta febbrata No scelendo trans Tocca a te Hai scelto trans? Va bene Non trans, trans Trans Non riesco a dirlo raga Non riesco a dirlo Senti non mi pigliare per il culo Dai Stai bello tranquillo Io sono un po' indeciso adesso Scelgo freezer O scelgo lui Basta che ti muovi non mi interessa tanto ti asfalto in ogni caso Gli asfalti Dai Oddio cosa stavi guardando Si era abbinato il vestito Si volevo cambiare il vestito Ok Ora dovrò fare il record Per batterti Allora premetto che non conosco le sue Le sue Cioè prima mossa che mi fai mi hai fatto malissimo Vabbè ha capito mi dovevo potenziare così divento super Non conosco le sue mosse ragazzi Quindi devo leggerle un secondo Ma anche se le conoscessi non faresti niente Nulla di buono Vado Non sei infatti simpatico sei Guardalo Ok Oh fammi caricare Non puoi tu Super saiyan Ok Mi avvicino Raffica super potenza Stupido Cazzo Ok Bolla di fuoco No Dai ma fammi fare Katia mi sto veramente in cattivento Perché io quel cesso non lo voglio pulire Anzi prima di fartelo pulire mi sa che farò una cagata Che così mi diverto per me No ho un pezzo di merda Dai Carca puttana Te l'ho schimata di brutto Il mio reggio E non mi hai ancora toccato E questa è la cosa bella Dai Luca Fammi fare qualcosa Che ragazzi C'è un personaggio che è potentissimo Spam Perfect C'è un personaggio potentissimo Non gli ho fatto niente Cavolo Tempo di battaglia Un minuto e venti Allora vorrei Vorrei precisare che La scorsa settimana che stavo bene L'ho asfaltato più più volte più più volte E non sapevo neanche giocare Perché forse erano le prime volte che giocavo No ho sbagliato Di nuovo ho scelto gli stessi personaggi Eh vabbè dai rifacciamo questa Con gli stessi personaggi Si e poi la terza la rifacciamo con degli altri Eh ma la terza Dipende se la vinci questa Dai cazzo Fammi Fammi capire un secondo che manovra devo fare Dai Luca Che palle Aia Aia Ti gira attorno ok Come se fosse una mosca Aia Non vale usarli il super mosco Dai ma perché non va Per capire Nanna mi ricarico Aia Ma mentre ti guardavo Vabbè divento super saian No Così ti asfalto Basta quella mossa Katia Veramente E' unica che riesco a fare Non so perché Bolla di fuoco Bolla di fuoco Bolla di fuoco Bolla di fuoco Dai Ma dai Fammi caricare Aia Guarda impara Katia Quando mi fa questa cazzo di onda energetica Porca di una Puttana E mi hai preso anche Aia che male Si ti ho preso Aia di nuovo Ti ho preso di nuovo Yeah Allora anche faccio la palla di fuoco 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 Ah no non posso più Katia Eeee Qualcuno sta morendo La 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 Ma che cazzo vuoi? Stavo cercando di avvicinarmi Uffa Finisci No Dai Katia Ti sei esercitata Di notte Mentre dormo scendi giù ad esercitarti Che cazzo dici Che sto giocando malissimo Che questo qua è potentissimo Sto giocando di merda Non so perché Si vede che c'ho la febbre solo per quello Aia Katia Bella questa manovra Che si chiama mossa che manovra Cos'è Un gioco d'auto Luca Aspetti a girarmi Mi stai venendo a vomitare Dai Fai qualcosa Vabbè ti uccido Super raffica Dai Mi ha ucciso E abbiamo un vincitore Come ha fatto E abbiamo un vincitore Puoi non urlarmi nell'orecchio Ti ringrazio Bellissimo Ok Salvo Fatemi salvare Perché sta storia Deve rimanere Veramente Nei meandri dell'internet Ho giocato malissimo raga Mi rendo conto davvero Comunque se avete delle boss Cosa da suggerirmi Ma che mozze Che mozze Che mozze ti servono Voglio una terza Chi vince questa Pulisce il cesso Ok Ti straccio Ok Ti straccio di brutto Ok Sai chi scelgo Sai chi scelgo Chi scelgo Te Magi Buu Struzzo Io scelgo Scelgo Mi sono affezionato un sacco Al dio Questo qua Dio della distruzione Dio della distruzione Esatto Hai capito cosa hai detto? Cosa hai detto? Katia la verrai il cesso Ha detto Bubi la verrà il cesso Pronti? Tempo Di record Per l'uccisione di un personaggio Vai Dolce raggio Troppo lontana Che cosa vuoi fare? Che cosa vuoi fare? Che cosa vuoi fare? Provo ad avvicinarti Pezzini d'erro Ok Oh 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 Così dicevi? Dai Mi trasformate una cazzo Di caramella Luca Aia Aia Ma così non vale Katia Si che va Guarda quanto mi hai tolto con una mossa Un cazzo Un cazzo Un cazzo Un cazzo Un cazzo Un cazzo E Katia è veramente così con me Quindi se potete aiutarmi Dolce raggio Ti trasforma in una caramella Perché hai dato i coglioni Col cazzo Col Cazzo Ti sei proprio esercitata Ma guarda che brava Che è diventata Che cosa sta facendo? Oh Ti ho preso Smettila Smettila Stai fermo Fatti acchiappare Cazzo Fatti riempire di Dai Io avevo una caramella solo Caramella Ancora Luca Ma poi non ti posso più fare niente Se diventi una caramella Cazzo di merda Ma che cazzo Ma avvicinati No ma avessi messi troppo tempo A farmi le Le mosse Eh perché le devi caricare Cosa stai facendo? Cazzo balli Cazzo di merda Bola Kamehameha Sbam Ma secondo me ti posso mangiare Raga secondo voi Nel gioco vecchio di Dragon Ball Se con Majin Buu io trasformo un avversario in caramella La posso mangiare? Non lo so perché è da un po' che provo a fare quella mossa con Majin Buu Arriva Dai Finiamola con questa stronzata di gioco Katia perché Dai Tanto ho vinto Soffri dell'innocenza No volevo ucciderti con una super mossa No Ma non ce l'ho Userò una kamehameha semplicissima Ho vinto No non ho vinto Ora ho vinto Uffa Non mi hai preso sfigato Ma vedi? Mi rallenti Oh Con un calcione gigante E qualcuno Va a confermare la vittoria 3 su 3 E quindi Katia Laverà il cesso Eh no Eh no Perché noi avevamo detto Che il patto era Chi vinceva lavava il cesso Ma che cazzo dici? Eh si è registrato nel video Vai a vedertelo No Te l'ho sfigato Eh si è vero Dai Non perdiamo il cesso Eh no È così Bubi Chi vince la vittoria Dai Non è così Eh io ho perso Yeeeeeee Non è così È così guarda Chi vince questa Pulisce il cesso Ah strofina bene eh mi raccomando Basta è pulitissimo Mi è cacciata anche la barba Ahahah Ma come? Ti dovrebbe crescere la barba Ahahah Katia nei prossimi gameplay Se mi provi ad imbrogliare Non vale Lo dico ora Non cazzo vale Ok? Non vale Va bene non vale Non vale Chiamerò tua sorella allora Eh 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 bene Ahahahah Vai vai strofina strofina Chi vince questa Pulisce il cesso Ciao Ciao